Toglila. Mi odieranno per questo. Aspetta, il colore arcobaleno. Mi dispiace per quello che ti ho detto prima. Mi dispiace. Aspetta, dove vai? Voglio sapere cosa significa. Hai sentito? Il vero colore di Alessia è arcobaleno. Ehi, perché tutti scappate da me? Per favore, non arrabbiarti con noi, ok? Ok? Non sono arrabbiata. So che non mi conosci, ma spero tu non abbia detto nulla di strano oggi. Fai attenzione a ciò che dici. Cosa? E perché? Cosa accadrebbe? Io ti ho avvertito. Sarà meglio se lo copro di nuovo. Sono il più ricco qui, quindi devi obbedermi per forza. Puoi non essere così arrogante con lui? Guarda che tu non hai i soldi, sono di tuo padre, che potrebbe fallire da un momento all'altro. Pronto? Tesoro, dobbiamo trasferirci. L'azienda di tuo padre è fallita. È stata soltanto una coincidenza o... Già arrivata a 1 milione e non vi conviene. Oh, che paura. La mia mano sta iniziando a sciogliersi. Sei troppo pericolosa, Alessia. Anche la sedia si sta sciogliendo. O ti eliminiamo oppure preleveremo ogni giorno del tuo veleno. Perché lo fai? Ho altra scelta. Alessia, vieni pure. Tieni, con questo prenderemo del tuo veleno. Mamma, abbiamo altri cobra reali nella nostra famiglia. Sì, tuo nonno, ma è stato eliminato. Perché non gli hanno preso del veleno? Aspetta, qualcuno ha preso il tuo veleno. Mia mamma ha avuto una reazione strana quando gliel'ho detto. È il tuo turno, Alessia. È pericoloso. Ti stiamo soltanto aiutando. Credi di essere forte, eh? Levati, cosa vuoi da me? Mi hai sputato su una scarpa e... Perché si sta sciogliendo? Perché Maria ha il mio stesso veleno? Sai che è la figlia del preside. Andate tutti in laboratorio per i controlli. Perché sta diminuendo? Il tuo veleno è stato dato a Maria. Mio padre mi ha dato il tuo veleno per tutto questo tempo. Your new messiah, 'cause your theories catch fire. I can't find no silver lining. I don't mean to judge, but when you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a king. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak, 'cause if my heart can't stop it, Marco, Polo, Marco, Polo. Ero così spaventata, era tutto buio. Va tutto bene, sono contenta di averti trovata. Va tutto bene, ok? Marco? Polo, avresti dovuto vedere la tua faccia. Non è divertente. Calmati, stavo solo scherzando. No, stamattina mia sorella fortunatamente mi ha trovata, ma poteva morire, ok? È stata scelta per questo stupido gioco. Ehi, cos'ha la Eli? Il suo ragazzo è morto oggi per il gioco di Marco Polo. Non è riuscito a trovarlo in tempo. Ehi! Marco! Devo deciderne uno. Mancano solo 9 ore alla chiusura dello sterminio. Tra un po' mi sento anche male a sceglierla. È stata lei la prima a ferirmi. Sei stata tu. Stata io per cosa? La mia scelta era tra te e lei. Dovresti ringraziarmi. Polo! Aspetta, lei non è morta? Polo? Perché dice Polo? Il gioco sta cercando di ingannarti, sta facendo lo stesso con me. Polo. L'unico modo per farla finita è smettere di odiare le persone che ti hanno ferito. Ti perdono. Non stai dicendo la verità. Visto dopo tanto tempo, come previsto tu eri tanto bello come un tempo. Hai cominciato a parlare, mi aspettavo mi mancavi, invece hai parlato tanto amore, quello che ti ho dato. Se la memoria non mi inganna, quanto ti sei ingarbugliato nel pensare che ti volessi male nelle tue idee. Non giochiamo più. Dillo alla mamma. Dillo all'avvocato. Ho il 10.000%. Ma è impossibile, il massimo è 100%. Ha ragione la professoressa, è impossibile, bisogna ricontrollarla. Riapri la bocca. Oh mio Dio, la sua saliva ha fuso la provetta. Mamma, sono scappata dalla scuola. Cos'è successo? Beh, ho fatto il test a scuola. Non è possibile, devi andare a parlare con tuo padre. Cosa hanno detto i tuoi genitori? Non lo so, hanno parlato di una specie di regina dei cobra. Preside, mi voleva parlare.
Sì, volevo dirti che sappiamo bene che sei la regina dei Cobra e non devi avere paura di niente. Davvero? Sì, siamo soltanto molto felici di averti. Alessia, prendi le tue cose alla svelta, dobbiamo andarcene. Perché non vuoi andartene? La gente uccide sempre cobre reali, sei estremamente pericolosa e giovane. Non voglio scappare dai miei problemi, voglio affrontarli. Quanto ci vorrà per avere la massima potenza? Può succedere in ogni momento. Eccola, prendetela. Cosa volete da me? Abbiamo dei vestiti in grado di eliminarti, prendetela prima che sia troppo potente. Mamma, ho tolto il mio filo, ma ne è apparso un altro. Beh, Alessia, vedi, hai un superpotere. Sì, sei super veloce. Ci sono delle scuole apposta per quelli come te. Ragazzi, vi presento Alessia, ha il filo blu. Bene, un'altra stupida ragazza con il filo blu. Ehi, io sono la più rara qui dentro. Ti sbagli? Io sono la più rara. Sere, lasciala! Ehi, non ti preoccupare per Serena, è la più forte qui. Oh, beh, mi ha soltanto quasi strangolata. Oh, lo fa con tutti i novellini. Qual è il tuo superpotere? La super velocità. Hai un potere inutile quanto il mio, io posso controllare i fiori. Alessia, cos'hai? Ho un superpotere inutile, sono la più debole della classe. Insomma, a cosa serve correre veloce? Beh, sarai sempre la prima ad andare in bagno? Scrivete, nero e blu sono i più potenti, verde e rosso i più deboli. Vediamo chi è il più debole. Stiamo scegliendo un nuovo elemento. Elemento scelto. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours. E per cosa sta lei? Oh, sta per Elena. Sta per Elena. Beh, è mia madre. Io mi chiamo Sara. Cosa c'è che non va, tesoro? Credo di aver visto Elisa oggi a scuola. Elisa? C'è una ragazza nuova a scuola e, per quanto mi ricordi, è esattamente uguale a lei. Tesoro, sai che le possibilità che sia lei sono basse. Oggi facciamo un progetto a coppie, ragazzi. Ehi, ti va di stare con me? Certo. Perfetto, allora ci vediamo dopo scuola a casa mia. Le dirai qualcosa? No, ma ho un piano. È lei, vado. Ehi, cos'hai sul polso? È un neo. Mamma dice che ha forma di stella perché anche io lo sono. Aspetta, lascia che ti aiuti. Baby, scappo dai radar per venire da te. Ti hanno visto ubriaca, sono in giro nel club. Io sono uno di quelli che sbatte la testa poi sbaglia di nuovo. Non basterà chiedere scusa, quindi questa volta nemmeno ci provo. Non mi fido delle parole né delle persone, perché cambiare in fretta è una maledizione. No, non so fare l'amore, ma scopare per ore. Tanti auguri, tesoro. Allora, quel regalo da parte di chi è? Nonna. Dalla nonna. Non puoi aprirlo questo. Ma è mio. I regali della nonna vanno alla mamma, ok? Il mio regalo da parte della nonna. Mamma, posso aprirlo? No, dammelo. È il regalo da parte di tua nonna? Sì. Beh, conosci le regole, dammelo. Perché non posso aprirlo? Te lo dirò quando sarai più grande, ok? È della nonna? Sì. Conosci le regole, dai. Oh, beh, pensavo di poterli aprire tutti quest'anno. Pensavi male. No, non puoi. Mamma, ho 16 anni. Penso di essere abbastanza grande per vedere ciò che cerchi di nascondermi. Non voglio litigare ogni anno, dammelo. Ale, tutto bene? Beh, hai presente che, insomma, tutti ricevono dei regali per il proprio compleanno? Sì, certo. Bene, io ne ricevo uno ogni anno da mia nonna e ogni anno mia mamma non me lo fa aprire. In che senso non te lo fa aprire? Nel senso che me lo strappa dalle mani e lo nasconde. Mamma, cosa stai facendo? Tesoro, il governo vuole che sorridiamo sempre, non possiamo mostrare alcuna altra emozione, altrimenti ci uccidono. In pubblico dovrai soltanto sorridere. Devi fare pratica. Ok ragazzi, andiamo a prendere un gelato, ma mi raccomando, in pubblico sorridere sempre. Lo sappiamo. Mamma, Giulia sta piangendo. Abbiamo un codice 30. Tesoro, continua solo a sorridere, solo sorridere. Ehi tesoro, come mai stai sorridendo così tanto oggi? Dobbiamo sorridere sempre noi. Hai ragione. Beh, io vado un attimo in bagno. Ok, beh, se vuole tradirmi va bene, ma
Non lo farò così tanto sorridere in pubblico. Per favore, il segno rosso. Rosso? Vuol dire che sono la regina. Mamma, guarda, ho il segno rosso. Mamma, ho avuto il segno rosso. Incredibile, tesoro. Sì, tu hai il segno rosso. Cosa? Ci sono 2 marchi rossi, quindi siamo entrambe 2 regine. Ma se siamo 2 regine... No, niente. Ho avuto il segno blu, io quello rosso. Cosa? Rosso come quello di tua sorella? Sei sicuro che non sia finto? Cosa? Cos'hai che non va? Ehi, so che il tuo marchio è falso, l'hai colorato tu. Il mio è vero, l'unico ad essere falso qui è il tuo. È il momento di dire la verità, sorellina. Ok, continua a mentire, va bene? Io cercherò la verità da sola. Ale, ammettilo, è falso. Cosa c'è che non va in voi? Io ho ricevuto il vero segno rosso. Sì, beh, allora vieni con me, dobbiamo provarlo. Andiamo.